2 le atterrate 2 le atterrate 0 0 0 0 0 0 0 0 1 appena mi smutano non mi sento lo stesso, ed esce pazzo Moriamo a ciò un sacco di gente NIL guarda! Si lo so Oh! Ma qua c'è Nico Cambo che ha conquistato la città La casa Vero Ha ammazzato tutti Si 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 Nico Cambo è ammazzato tutti È ammazzato tutti Oh no Allora che cazzo dice Dante che ha detto che hai capito che hai visto il mondo Si Ok per aiuto Muori Ti serve una mano Si Si Muori Si Muori Qui dove sei Ma qua c'è qualcuno No no Non ho niente No No Ma non ho niente No Non ho niente Anzi Oh mio dio Ma lì sotto stanno Si Sì tipo Sopra Si sono fatti i silvi Sopra Si sono fatti i silvi Sopra Stanno venendo pushati Stanno venendo pushati Sì si sono stati pushati Oh pusha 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 Tutti a terra Tutti a terra Tutti a terra Stanno Dove sei tu Non ho metteria per salire Non tantissimi a terra Ok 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 non ti credo ho inseguito uno fino a chi vuole silenzioso ne avevo un sacco quattro sono le ho fatti ballare tutti ah li ho visti li ho visti che ballavano tutti ti ho fatti ballare tutti e scappavano buttati buttati però qui sove il palazzo chiesendo gli ho fatto un tre colpi ho l'alma nuova morto intenso sono qua attenti sono senza maternale non la vita non la vita quella Dove le minibots? qui? Which Medis e medis. Medis. C'est un point. Qu�? C'est un point. Estou a trajeto negli Stéphane? Como c'est un point. C'est un point. Non c'est un point. C'est un point. C'est un point. Cosa? Magic it Stai guarda la mia vita, guarda la mia vita, guarda la mia vita! Oh my god Tieni, tieni, tieni la mini pozza, la vuoi? Sì Vieni Nico Campbell, la vuoi la mini pozza? Abbiamo fatto 12 kill, 3 squadre ha fatto Quattro, quattro, quattro Tieni qui Nico Non vale che sto male Guarda la mia scuola Qui, qui, qui sono Ahhhh Ahhhh Ho fatto un bel ruppino Sono libera con la sua macchina E c'è il cecchino Che nobbi che ce l'ho cucciato Che nobbi che ce l'ho cucciato Sono sicuro, no? Sì Sì Sì, ma ci sarà qualche altra gente qui in da Raga, no? Beh, beh Secondo me che Che po' qui dance Ma voi papà Ma che ne ce l'avevi? Ma che ne ce l'avevi? Non mi vuoi? Non mi vuoi? Sì Non mi vuoi? Questa è il suo Sì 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 Si siente coperto Sì Oh, venite al nord Ce l'avevo Mi è scappato un nonro Ma poi io ancora vincendo il nord Mi sa Schi Sì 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 Uno ti hai chato quello legionario però Senza scutola ancora Dove esser due Cazzo Matteo occhio che mori perché c'è un nab tu Ma ce n'è solo uno senza scutola Dove è? Ho già scappato Non ci grazie Sono dentro Oh no Li hai visti tu? Sì, sono qua, guarda Sì, sono abbastanza Sì, l'ho visto L'ho visto Roles Buono Quattro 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 grazie a chi li ho lasciati watch guarda mi ruba tutti, mi ruba tutti mi ruba tutti 8 kg, 7 kg vuoi? guarda, guarda guarda, guarda ancora guarda, guarda ancora guarda, guarda ancora guarda oh, stanno a 165 guarda ancora guarda ancora mi raccomando vai via dentro, merda finca, è un altro team di a destra a destra eh, non matare mi distrugge no, ma è lì in campo aperto merda, ci muoio chi viene a costruire? vai, tengo io qualcuno deve uscire qualcuno deve uscire no, non è senso no, vabbè, ma quanti cazzo ce ne sono? anche quelli lì sopra mi sparano a me non mi condannisco non è matare non è matare ma come tutti dimmi qui? io ero a vita è pieno di gente è pieno di gente quanta gente è stra pieno c'è la guerra siamo tutti qui siamo tutti qui oh la la, c'è una squadra una ci sono altre due ci sono altre due due, tre, tre, tre una bella raga dai dai che se ci serviamo è bellissimo questa cosa abbiamo fatto un sacco di kill ehm, mille cazdelle vedete questa, siamo arrivati tanti c'è ancora gente, c'è ancora gente si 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 sentiamo l'altra qua sono qua dietro, sono qua dietro vai non mi prendiamo i metalli ma un sacco di kill stiamo facendo vai bellissima sta partita che ci siamo salvati in un in una situazione di merda sono lì davanti ai tipi oh, jumpiamo eh si ho la jump si si abbiamo una side-dista non ho tanti materiali ma chi ha tanti materiali? 330 sono qua davanti i tipi basta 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 non è tanto lontana tiene uno davanti ci siamo è solo lì vai uuuuuh la sinistra, la sinistra, andiamo a no dopo di ripetere troppo stile le mini-post ci sarò qui, due mini-post no, non è proprio lo stesso nico-cambo, bevile ah bevile ma tu ti chiami nico o nico-cambo? ah ok, ciao nico-la ciao nico-la ciao nico-la-cambo ma la-la-cambo è il suo uomo o no? fanno il cazzo eh ce l'ho anch'io fa capito il testo delle rimaste del loro fade, della base no, quello è bravo il... lo mega eh fa capito la base lo mega è bravo ma bravo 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 tutti guardano, mi ha dato uno dai hai visto come escono dalle mie costruzioni dai dai, io non posso giocare così però questo quello di merda le ho costruito sotto i miei passati ho il numero tra morti per me bella raga dai, non posso giocare così io però se mi passano sempre delle mie costruzioni ah qua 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 qua, oh чем da qua che luce, che luce... mi falta di abertura mi corrio atti, si. mi速o atti super, ecco qua casa Bella! Sono il sito del lamarezzo! Mettiamo il record adesso! Guardi che devo fin sacco, guarda! 8, 6, 8, 9, 8, 3! No! Andiamo a star tutti, andiamo a star tutti, vedrà! Andiamo, andiamo, andiamo! Chi ho pozzetti, chi le vuole? E vabbè! Dove? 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 Non lo so, ma ero in volo! A est, ha sporato a casa! Stavo saltando! Vedela io! Che ne ho 48, vabbè, ma... 9, 9, 9, 9! Ah, ho visto la sotto, la sotto! Guarda, ma c'è la guerra! Siamo tutti qui, di nuovo! Guardate! Che ne ho fatto adesso? 8, 16, 25... Siamo a 28! Vai! Uccidiamo tutti! Busciamo che facciamo il nuovo record! Sì! Cazzo, per favore! Vai, hai cattolo l'alto! Io ho visto, non ti calmo! Sì, sì! Stavo sparando! Eh, là, là, là! Ancora là, perché? Vai! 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 Un altro! Oh! Per favore! 31! 31! 31! 31! 31! 32! 10 Autore dei sorrisi